Siamo arrivati con i nemici, sono parecchie fottili. Valle. Che bello avere 22 volti Ottimista Perché da me si nascondono sempre? Che basta Da me si nascondono altissimo No, sto cercando quell'orchetto No Eccala Stava riuscita Sentite, io da me non li vedo Se voi li vedete, vi prego, sparatemi Perché c'è un orchetto, tipo Che non so dov'è Ok, arrivano i ciccioni No, no, ma ha detto che dovevo Morire prima del ciccione, cazzo No Mi ha morto Io lo lascio one shot, l'ammazzo Sali, David, sali Sali Sali, David Ma non è vero Non è vero What? Sì, sali Ora Poi? Poi io Poi adesso Non vedo nessuno accolito Ok Ok, non sono morto di pochissimo Che bello che non speriamo tutti sincronizzati Non vedo un accolito Fatto Basta Coliti Vandamera Infatti sbaglio Cioè, devo sintetizzare No, sono morto Oh mio Dio Non mori io Vai dentro la bolla Tempo? Ah, l'ultimo giro Fatto, levato Andiamo a destra, veloce Ti ho tolto Va bene, va bene Oh, ho trovato Zuccolito Rega, mi ha droppato Quello di Halloween Via, via Ma Perché? Mi ha droppato il coso di Halloween Ma com'è possibile? Ma penso che ora li droppino tutti gli accoliti Si è fatto apposta Ma me non hanno ancora droppato Oh, cazzo Devo farmarmi Ok Ok Sì, c'è qualcosa da fare in Destiny Che bello Ma io sono full di munizioni A proposito Mi c'è ventico Vuoi più Anche per te Comunque è troppo forte In un minuzione Cosa? Vabbè, sto sto ricordando il sole Qual è il Giustizio mondiale Non vedo la maliarda Non la vedo Vedo un cazzo di muro Devo prendere la protezione Merda Vabbè, cazzo di shot Fatto Tengo io il mio one shot No, mi sa che ci muore Non è vero Ditemi voi quando Oh, ma questi li sanno salire le scale Allora C'ho otto colpi Spero di shottare Il mio non so Riuscire a cedere la luce Vatti a tirare una sintesi Io ce l'ho i colpi Ok, è morto il mio Ah, ce l'avete? Sì Devo risalire Ce l'avete? Ok, risali veloce Io l'ho tanto lo shot Appena hai fatto One shot lo trito, eh Facciutilo Facciutilo Ok, io Prima sinistra Sinistra Poi Destra Destra Poi c'è entrato Vai No Ma Oh sì, è scendio, scendio Sì, è baggato Ok Ah, ho sbagliato i tuoi colpi Dai Ho sbagliato i tuoi colpi Sbagliato i tuoi colpi Non calma Ci abbiamo tempo Se spariamo insieme Non sbagliamo Perchè? Sono scoperto Oddio Quanto ho il tempo? Ultimo giro Domeniamo qualsiasi Ok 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 quanto fa male il fuoco del cavaliere troppo è illegale devo impacciarlo è troppo questo ride è troppo difficile no dai impossibile però il fuoco del cavaliere comunque devono farla così la norma al mondo io il mio lo lascio sempre one shot il mio cavaliere è one shot dove ci stanno tipo 4 archivi accolti dove lo farla morimo oh cazzo non abbiamo la polla non abbiamo armatura? ovvio oh cazzo non siamo benedizione non ho dovuto farla non moriva c'è il cavaliere quello sopra lo sto a fare lo ammazzo io il tuo cavaliere morto il mio c'è uno lasciatelo one shot di cavaliere è l'ultimo che rimane al centro ok mettimi in posizione david va in posizione david va in posizione dimmi quando che salgo vai salgo vai devo salire prima io veloce vai vai veloce no david devo salire io cazzo non sono invisibile rischio di morire ora vai david veloce poi sinistra poi sinistra vai david mi spara vai ventura veloce poi c'entra sali sali bolla instant proprio si sta bolla mamma mia se non lascio no giocchio rientrate dentro quando vedete che vi spara eccolo oddio ce l'ho anch'io eh no mi sa l'ho fatta male vabbè andiamo un po' più male bella olle andiamo sopra dal sacerdote morto e salutiamo tutti olle sono caduto taglia questa parte da video aspetta eh prima o poi arriverò anch'io e tre e due e uno salutare guarda che tamarro che è ok bella raga let's go streamen sacerdote